E' il mio padre, Richard, il padre del Sperman! Comunque, il diavolo sull'accordo che ci ha detto non andare lì! Per l'amor del cielo! Finti musicali, ricordatevi per l'Ambizia 22 Cento Celle, zona molto underground, molto patolina! E' una bella zona, capito? E' una bella zona! Te l'ho sparati mezz'ora fa! Sì! Ma tu morti l'hai, cavoli! Ma hanno mancato! Comunque, il discorso è un altro! Io vorrei regalare... Grand Richard! Io vorrei regalare ai stinti musicali una perla di bionda che viene da un paese dove non piove mai! Da dove? Ma regal! La doscia tua! Ma parco Dio! Forrest! Fa vede... E ricordatevi il Cristo Pinocchio! Bravo! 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 I giorni di succhiare l'olio di cruce! Così si... Correst! Io vorrei far vedere a gente a casa che viva Dio che esiste in Dio che ci fa fare la parrucca e lo so sputtanati dalle sordi sputtanati dalle sordi e addio c'è stato una scuola di giovani che non si è fatta omologare da sta società sta merda bravo Massimo, bravo da sto capitalismo del cazzo e sopra te tutti in alto le mani viva il metano e viva il metano e viva l'isci al belso viva il metano significa questo pollo marco Dio che duro porca Dio che schifo che schifo che schifo come me l'hanno costruito io volevo